Ciao ragazzi a tutti. Allora, in questa parte abbiamo detto la scorsa volta che ci sbloccheremo Mario. Però per farlo ci occorrono un paio di 8 stelle ci occorrono, sì. In questa parte comunque volevo dirvi che io per sbaglio avevo già registrato. Poi però vi stavo a dire che non volendo ho fatto una stupidaggine e ho cancellato il video che avevo registrato. Però ho salvato quello sul Nintendo, perciò mi rimetto a rifare la seconda volta, perché io normalmente avrei già sbloccato Mario. Quindi rifacciamo tutto, lo rifaccio tutto e sì, stavolta vi faccio vedere come si prende Mario. Ah, un'altra cosa, che in questa parte tagli i pezzi inutili in modo da fare prima, cioè di sprecare meno tempo. Quindi adesso direi che di cominciare parlando con questo Copa, che non ci dice niente di importante, soltanto che dobbiamo gareggiare contro di lui. A questo punto noi premeremo via e lui partirà automaticamente verso la cima della montagna. Quindi io direi di tagliare qua perché ci rivediamo in cima, perché sennò sprecherebbe troppo tempo. Ciao! Ok, sono arrivata. Allora, diciamo che ho vinto un'altra stella, la gara contro questo stupido Copa, che credeva di battermi, invece no, perché io sono Mario. Eccolo qua, manco l'avevo visto. Puffant, wow, sei più veloce di un fulmine, un razzo umano, tieni, l'hai vinto, ciò che è giusto è giusto. Sì? E vai. Una stella. Evviva! Ho vinto un'altra stella! Aspetta, salvo il continuo. Dio, ti prego che mica non si è bloccato, ti prego no! Mannaggia, aspettate, Ah no, niente, credevo si fosse bloccato lo schermo, invece non per 5 minuti non ho proprio neanche un segno di vita. Allora, ho detto che in questa parte dovremmo sbloccare, quindi questo è ciò che giusto è giusto, quindi tutto ciò che mi è stato detto. Adesso ci dirigiamo verso una nuova rotta qua. Verso il luogo innevato. E facciamo scivolando verso la meta. Da qua avete già intuito che dobbiamo scivolare. Infatti è proprio così. Noi ci dobbiamo buttare come Babbo Natale qua in questo camino e scivolare verso la meta. Avete presente il castello della principessa Peach? È la stessa cosa, quindi io taglio perché non mi va di fare tutto nel video, davvero. Scusate per tutti questi tagli, però taglio. E eccoci in fondo. Come presumevo sei caduta, infatti sono caduta e ho dovuto ricominciare un'altra volta. D'accordo, orientiamoci, ok, siamo in fondo, dobbiamo uscire da questa porta e automaticamente ci verrà consegnata un'altra stella. E vai. Prendiamola. Per me vi ripeto che è quella blu perché io l'ho già fatto questo nel video. Per voi sarà in pratica la stella dorata, la nuova. Che è? Ah. Sapete, oggi giocando a Zelda Wind Waker mi è venuta un'ispirazione. Però oggi ho quasi finito il gioco. Che quando devi sconfiggere
Ganondorf, quando prima che gli fa la battaglia finale, si trasforma in 3 cose, in 3 mostri. E infatti in Zelda, come si chiama quell'altra stadia? Master Quest, no. Non me lo ricordo. Comunque c'è stato un altro Zelda che è sempre legato al gioco. E in pratica l'ultimo boss è uguale. Il cinghialone. Ah, ecco, allora questo è il posto dove non dovete fare quello che ho fatto adesso, ovvero buttarvi in acqua. Perché questo è un luogo dove dovrete sbloccare Mario. Queste sono tutte cose che non dovete fare, perché io ovviamente sono soffrente di cretinaggine. Ah, e che cavolo, è una donna santa. Allora, all'inizio mi ero un po' dispersa, però credo di essermi ritrovata. Allora, dobbiamo passare per questi tronchi, stando attento di non finire in acqua come ho fatto io, perché quella è acqua velenosa. Oddio no, no, ti prego, gomba, no. Oh, Lakitu, bro. Salire qua sopra in questa pianta di fagiolo che ci dovrebbe dare una vita, come presumevo infatti, e entrate qua. Porca polpetta! Ne gusta la fine. Faccio un uovo, magari mi serve. Poi le uova in questo livello vi assicuro che servono un sacco. Ah, ecco il cuore, ecco, mi soffermo un attimo qua. Questo cuore è un bonus che vi dà la vita. Più ci passate velocemente, più energie recuperate. Semplice, no? Oh no, adesso ci lanciamo nel buco e siamo pronti per sconfiggere il boss Gomba. Ah, non sono un Gomba qualsiasi, sono il Gombus, il grande Gomba, il grande bla Gomba. Quel mare ci schiaccia sempre, ora moina, bla bla bla. Allora, questo è un boss abbastanza facile da fare. Procediamo correndo dietro al Gombos, prendere un Gomba, con R fare un uovo, andare a aspettare o andare direttamente verso il Gomba, tirargli l'uovo e scappare dietro di lui, perché si ingrandirà e andrà più veloce. Oh no! Attenzione che può anche girare, Stessa procedura, prendere il Gomba, R fare uovo, aspettare o andargli incontro e tirare l'uovo al Gomba. Scappare, ultima volta la procedura. Anzi, non ve la ripeto neanche, penso pure stufata. Un po'. Oh no, questo è il più veloce. Stavolta il Gomba scorre. Attenzione all'acqua che sta in quel laghetto là, al lato. Fare l'uovo. E questa volta aspetto il Gomba perché tanto corre. Va veloce. Fatto. Battuto da un pappamolle come te, come può essere? Aspettate adesso un po', perché io volevo farvi vedere bene il Gomba. Corriamo verso la chiave e qua possiamo andare a prendere Mario. Ecco, questo è il punto peggiore perché... Cioè non è peggiore, però è un punto un po'... Perché in realtà farebbe la musichetta e sarebbe molto carino.
Però purtroppo ve l'ho già detto, l'ho già fatto. Però comunque la vedremo più avanti quando sbloccherà Wario e Luigi. Una cavolata anche per quelli. Però non ve lo dico. Sono cattiva, vi voglio tenere sulle spine. Ecco qua che entriamo nella camerina e prendiamo Mario. Comunque, ogni volta che vogliamo cambiare da Mario Yoshi a Mario, basta entrare nella camerina e automaticamente vi cambierà il personaggio. Ok. Ecco, Mario qua dicono che può fare il tipico salto al muro. Vedete? Basta andare incontro al muro e si farà questa scivolata. Vedrete sul muro questa scivolata. Aspettate se... Ecco questa, vedete quelle nuvolette che appaiono? A questo punto premete di nuovo B e fare il doppio salto, questo ci sarà molto utile più avanti. Per adesso però, se esce sempre, mi limiterò, non so che fare, a fare qualcosa. No, e qua la luce ancora niente. No. Ah sì, ecco perché, devo fare un'altra cosa. Niente. Vabbè dai, io dico di spengere qua perché già siamo a 11:32, quindi io vi saluto e con questo ciao da Mina.